forse perché della fatal quiete tu sei l'immago ammessi cara vieni o sera e quando ti corteggian liete le nubi estive e i zefiri sereni e quando dal nevoso aere inquiete tenebre e lunghe all'universo someni sempre scendi invocata e le secrete vie del mio cor suavemente tieni vagar mi fai coi miei pensier sull'orme che vanno al nulla eterno e intanto fugge questo reo tempo e van con lui le dormi delle cure onde mico egli si strugge e mentre io guardo la tua pace dormi quello spierto guerriero che entro mi rugge